prima edizione del Festival della Creatività Napoletana e Napolitan Art Festival dal 16 al 18 febbraio al Maschio Angioino, una spontanea aggregazione di cittadini ed artisti che si oppongono all'immagine stereotipata del degrado e che vogliono dare qualcosa alla propria città. La creatività attraverso suoni, parole ed immagini come risorsa primaria del territorio, che qui auspicano diventi patrimonio con cui rivalutarlo e renderlo attraente dal punto di vista turistico e culturale. Vogliamo mettere in mostra quella che sono sicuramente le bellezze della nostra città, ma anche quella che è la nostra cultura, la nostra storia, il nostro territorio che merita tantissimo. Credo che un'ancora di salvezza debba essere proprio la cultura. I miei artisti hanno molta evidenza all'estero, loro girano il mondo, vanno in Brasile, in Palestina, in America, sono conosciuti, hanno dei premi e noi a Napoli non sappiamo niente di tutto ciò. Cioè, quindi questo noi vorremmo che non accadesse più. L'ingresso è gratuito, il programma è molto ricco e la varietà dell'offerta molto ampia, dalla fotografia alla pittura, dalle performance degli attori alle danze tradizionali. Ho imparato questo linguaggio delle quarantelle che per me è come un passaporto, mi permette di viaggiare, girare il mondo e di trovare fratelli dappertutto perché è un grande documento di comunicazione. E la cosa importante è la condivisione, penso l'appartenenza, sentirsi di una città. Se i problemi li viviamo insieme, li viviamo comuni, sicuramente sotto anche un nome comune sarà molto più forte il movimento. Io ho rappresentato comunque la zona di Mare Chiaro, il Palazzo degli Spiriti, anche perché tendenzialmente i turisti si fermano al centro storico, non arrivano mai a Posillipo, quindi è un modo per far conoscere altre zone. A che il prezzo è giusto, il libro da cui parliamo, quindi è un po' il prezzo che chiede Polifemo, che non è greco, ai greci che chiedono ospitalità, poi alla fine insomma chiaramente lui chiederà di più, ma alla fine insomma come si sa Polifemo alla fine chiuderà un occhio.